Eccoci e bentornati sul mio canale! Riprendiamo la mia serie dedicata al Grandmaster Prestige Andiamo subito a farci una partita in live su Dominio Call of Duty Advanced Warfare E vediamo un po' che riusciamo a fare Che stanno tutti? Vengono a prendere Vengono a prendere Non gioca Vieni qua Cacchio Veramente vedo delle cose che non c'hanno né testa né piedi Ok Conquistiamo Charlie Forza che sta lassù Drone d'assalto in attesa Sì sotto controllo Drone d'assalto alleato in arrivo Corretta remota disponibile Aspetta Aspetta regà Aspettate regà Abbiamo perso A Andiamo a piacere Il nemico prende Charlie Ecco E vabbè sti cacchi Volevo andare in serio Volevo andare in volo Cos'è anche lo che siamo Oh Per lo botto Alfa sotto controllo Dato che A star là Facciamo una bella cosettina Vieni qua Venite qua Via qua Il nemico prendevi Vediamo una bella torrentina Vieni qua Ho cambiato la serie ragazzi Mi sono messo La torretta Perché almeno mi sembra che Devastiamo un po' di più Facciamo qualche kill in più 42-7 La gente sta cominciando a abbandonare Mamma mia Perdiamoci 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 Oh Regà Scusa il Warbird Abbiamo perso Charlie Il Warbird Cosa Cosa fa il Warbird Ah Non bella anima Da farci Per la tutta Ma Aia Ah Guarda Io sapevo che stavo a fare Mamma mia Vabbia le bandiere Invece di stai Giocando Su Namo Namo Tutto cacchio Stanno apri Dai Perdiamo Bravo Che ne sapeva che stavo là Sì Mettiamoci a fondo mappa A giocare Sì Giochiamo a fondo mappa Sì È un'idea È un'idea buona Giocare a fondo mappa Bravo Bravo Fai così Giociamo a fondo mappa Cacchio Via Via Aia Cacchio Basta Voi le sfragnate Questo sta fermo Questo non c'è sta C'è qualcuno Stanno subito E dai Oh Parco cane Ragazzi Oh Stava a fare quasi la tripla Stava a fare quasi la tripla Stava a fare quasi la tripla Attenti qua E mi vengono Penso Penso di sì Allora Stai una squadra Strana Strana Come è partita No regà Un approvigionamento Che cacchio Va a ammazzare Cecchino Non sei riuscito a ammazzare Quell'altro Comunque stanno tutti in fondo Tutti in fondo Tutti in fondo Alla partita L'emico eliminato Andiamo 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 Aspetta qua Non mi viene Nessuno Cacchio Il nemico prende B Abbiamo perso Bravo Il nemico Concello Bravo UAB Nemico in volo Vinciamo Come è scappato Quello No Mannaggia La tua miseria Come cacchio Hanno fatto A P a B Conquistiamo C Bello Mamma mia Se lo piamo Quello Se lo piamo Conquistiamo B Aspetta Aspetta Sta là sopra Quello schifo Charlie Mano nemica Ma guarda Se la Namarischia pure Perchiamo Alfa Si Ciao Porco cane Regà Ma magicamente Mi si è Tontiti Stanno appiando tutte le bandiere Porco cane C'è più nessuno Non le va via Oh Meno male Vai C già stavo Almeno Tagliamo qualche altro punto Il nemico Prendi Alfa Su Su Veniamo P a B Dai Copri Mi le spalle Io copri S'entrata qua Vieniamo Perdiamo No Mannaggia Quella lì Mi ha ammazzato Quell'altro Mi ha ammazzato Quello Perdiamo Bravo Intervallo Ok Dai Un primo tempo Non male 118 48 118 48 Non male Non male Non male E ora vediamo Aspettate Che non stava Quattro A chiamarmi E una ventica Che cosa era Ok Dopo Dependiamo Perché Sto a giocare Perfetto Vediamo un po' Volevo Da quanti punti stavamo Non stavamo andando Secondo me Benissimo Vabbè 300 18 9 Non mi sembra male 18 9 Non mi sembra male Ragazzi Andiamo Vieni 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 Perché poi Se quello lo ammazzavo Stavo già in serie Per prendere Siamo in vantaggio Su Su Conquistiamo Bravo Bravo sotto controllo Attenzione Bombardamento nemico Lì ha tagliato il campo Cocane Mannaggia Accamperà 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 Piano le cose Che schifo Mannaggia la tua miseria Stavo in serie Fantastica Ma più che altro Per le cose Come si dice Per Per le serie Dei punti Volevo Lancia qualche altro Warbird E qualche altro Attacco Allora Warbird nemico In volo Sicura addirittura E che Prima avrebbero fatto Se inizi Cacchia sta Guarda Cacchia sta Mannaggia Non è sempre quello là Che sta a prendere le serie Perché sta sempre Per poco Camperato Cacchio stai Yeah Non ci vai più in serie Mi vede cacchio vai Su Via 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 te Nooo Bravo Bravo Hai preso tutte le serie Facendo un camper Complimenti Il nemico Prende Charlie Facendo un camper Quello Ha preso tutte le serie Che giocava Cacchigata Basta Ma questo Perché deve rompermi Sono messi male Addosso Ma poi scappano Oh Cosa fai Oh Veramente Sono cose Che non riesco a capire No Abbiamo un cibo Dai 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 Oh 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 E basta Ma guardalo Ma guardalo Questo che è proprio stufato Tutta una partita Fermo Conquistiamo A Caccia La tua miseria Tutta una partita Fermo Orpocane Pi ha le cose Mannaggia Che schifo Che schifo Che schifo Che personaggio Veramente Da piatti a calci Che se gioca così Conquistiamo Ci ha la tua miseria Il nemico Prende B C sotto controllo Via Ok quello l'hai ammazzato Vediamo se viene qualcuno Il nemico Prende C Guarda lì Come Conquistiamo A C'ho pure la La cadenza O meglio La portata Molto alta Non capisco Come cacchi È possibile Che Cacchi è nato Quello Ammazzato E Senti Senti Rega Bravo Perdiamo Bravo Sì Vieni qua Maggia Sì Oh Questo Veramente Ma che cacchio De connessione C'hai Ma che connessione C'hai Oh Con un colpo Ci ha ammazzato Ma chi è Forza Ok guarda Diamo attenzione Ma guarda Ti spara E ti ammazzo Basta Parco Anni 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 Attenzione Bombardamento Nemico Preso Sti cacchi Non ho preso Se non muoio No E qua Sto Protetto Posso Mori qua Ammazzato Abbiamo Il tt Che non Vedevo Più Nulla Raga Però L'importante È che Abbiamo Vinto Cacchio Si vede Niente Si vede Con la Rider Addirittura Mamma mia Che sono Il propone Basta Eccole Bello Se non camperate Ne spono Ne spono Se non camperate Ancora Ancora Ne fosse morto Uno Ne fosse morto Uno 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 Ok Vabbè L'importante È averli Proprio Un miliardi Perché Questi Vanno Solo Un miliardi Ragazzi Spero Che il video Sassero Di vostro Gradimento Se vi è piaciuto Iscrivetevi sul mio canale E condividete il mio video E ci vediamo Con tanti nuovi video Sempre qui Sempre sul mio Canale